siamo qui con andrea e matteo andiamo a fare una piccola escursione tutti sparati io devo economizzare perché loro pesano una piuma io invece no e però prima del bike park andiamo a prallongià e visitiamo un po la zona no stiamo andando verso il prallongià ma sì ci fermiamo già per dare uno sguardo e Grazie a tutti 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 Salve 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 Grazie a tutti Salve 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Bellissimo. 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 Sììì! Questo è un po' massacrato Bella derrapata Andrea e corrono i ragazzi le gambe non me le sento più e che cos'è? le mucche bellissimo le mucche che fanno down hill si brava Andrea peccato vai rientra che ti faccio il video dove vai? ah ho stretto troppo beccippiti bella derapata c'ho una voglia matta di stare seduto e non vale andrea taglia ma non posso perché se no mi ammazzo il terreno un pochino bagnaticcia però c'è grip belli sti tornanti chiusi fango ah che forte bellissimo bello che è qua andrea corre tantissimo si vede che è un esperto devo iniziare a pompare un po' di più i freni non me li sento più ma in realtà ci sono quasi fai un salto e non conosci il tragitto mi ammazzi bello riposiamo un po' i freni che sono bruciatissimi a voi no perché pesate 2 grammi ecco andrea esperto anche matteo oh che è successo aspetta vai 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 piede sbagliatissimo è qua e perché non l'abbiamo fatta ah slow down mazza bellissimo qui ammazza bello bello sono andato tantissimo su questo coso che mi fa il rumore stranissimo come recuperano le altezze bravi hanno fatto bene perché dopo salite fanno recuperare subito la e dopo le discese fanno recuperare su bombe riposano quelli corrono come a che e qua vorrei pure fargli salti ma non posso andare di gravità non mi conosco ma ci sta una volta che faccio due volte il stesso percorso nella vita non lo so ci è anche il freno un po' andato castelletto eccoci qua ammazza loro ce l'hanno proprio sotto casa bello bello beh non eccessivamente Grazie